Classi! Abbiamo trovato la nostra star, la nostra nuova diva! Sì, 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 è proprio lei, scusate! No, no, era la donna giusta per Hollywood! Giusta per il film! Giusta per me! Grazie! La troverò, Nick! Ti ho cercata dappertutto e tu eri qui! Non so di cosa stia parlando, signore! Tu sei la donna meravigliosa di cui mi sono innamorato! Potrebbe rimanere molto deluso, signore! A me non interessa cosa fai o di chi sei figlia! Tu sei la donna che io voglio per il mio film! E al mio fianco per tutta la vita! Ero io la danzatrice mascherata! Era di me che al provino ti eri innamorato! Il mio cuore era sicuro che fossi tu! Il mio cuore era sicuro! Il mio cuore era sicuro! Il mio cuore era sicuro! Cos, baby, I'm in love with you Sarà la festa più bella mai fatta per una diva di Hollywood Già, il signor Johnson vuole chiederle di sposarla Chissà chi è quella donna Il capo non vuole dirci nulla Quello sì che è vero amore No, via di loro Glielo chiedo, non glielo chiedo Si avvicina a chi vorrà? Spero una cosa sola Mi dirà di sì Mi dirà di no Mischelli, vuoi sposarmi? Sì E vai, non tocca a te Ho fatto una piccola aggiunta Non capisco perché solo io dobbiamo Sono i nuovi copioni da archiviare Lasciami lì Ma cosa sta facendo? Tira fuori l'anello Caro, ma certo che ti voglio sposare Prendi i miei bracci e portami via Questo è vero amore Propongo un brindisi alla nostra nuova e meravigliosa star Che poi sarà anche mia moglie Anche noi due ci sposeremo Anche noi ci sposeremo, vero? Bianca è passato il singhiozzo Anche noi ci sposeremo Anche noi ci sposeremo 土 Anche noi ci sposeremo L'ampissen Grazie a tutti. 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 Alla fine te la sei cavata? Pazzesco. Per ora. Apriamo la lettera? Caro Bartolomeo Corris, per lo stagio estivo le sue capacità tecniche sono notevolmente migliorate? Lei ha ammesso? Ti ricordi che potrà partecipare all'ostagio solo se è accompagnato da un genitore? Come è accompagnato da un genitore? Cioè, dovrei andare da mio padre e dirgli, papà ti ricordi quello stagio che non volevi che io facessi? Mi accompagneresti domani? Perché è così complicata la vita? Che farai? E tu? Che farai con tuo padre? Non lo so. Non credo potrebbe capirmi. E poi non può pagare la retta dell'anno. Senza retta. Addio secondo anno. Prodigio, prodigioso! Abbiamo appena preparato un numero per presentarci a tuo padre. Guarda. Forte! Peccato che mio padre non sia potuto venire. Basta dire bugie. Tuo padre è qui. Che cosa sta dicendo, Marion? Eccolo. Finalmente. Sua figlia non voleva presentarci perché giustamente teme che io posso rubargli il posto nel suo cuore. Deve dirgli qualcosa. Oh sì, che le darò qualcosa. Ho un sacco di cose da dirle. Vero Allegra? Oh, papà!